Amore sei tu? Stavo proprio pensando, strano che mio amore non chiama ora di prato, e invece? Piuttosto fatti un po' più alla tua sinistra, dovresti trovare... Le carotine No, Ricky Salta la pizza Adesso ti sposti ancora un po' più a sinistra, tu rendi l'insalata Amore, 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 amore Cosa c'è? Mi andresti a prendere un cono gelato? Ci facciamo un selfie da mandare alla cincela Roby? Andresti a prendermi la crema solare oggi? Ricky! Come? Rick! Ricky! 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 Rick! Dio, sei proprio un pappamalle Ma io oggi volevo andare al mare, molto meglio stare qui a giocarsi un mega succo col mio amore, con quella peste... Piccola creatura L'ha messa nel set e non poteva arrivarci Vedrai che non sei più! Passa qua, dai, passa! Oggi sei stato molto bravo in spiazza, quindi ho deciso che ti merito in premi Amore Che premio? Finalmente siamo rimasti un po' soli E Alex? Ho messo anche i boxer quelli che ti piacciono tanto Finalmente si mangia qualcosa Ricky Per favore Ma lei non mangia? No, no, a posto, grazie Torneremo all'Hotel Robert Torneremo all'Hotel Robert, perché? Torneremo qui Torneremo qui? Torneremo all'Hotel Robert Torneremo all'Hotel Robert? Torneremo all'Hotel Robert perché... Ce l'ho, eh Un secolo che ce l'ho, ce l'ho Torneremo all'Hotel Robert Grazie a tutti.